Le temperature eccessive hanno trasformato le scuole in veri e propri forni, perché non ci sono abbastanza impianti di aria condizionata, di ventilatori. Abbiamo fatto segnalazione al Ministero dell'Istruzione, abbiamo fatto segnalazione all'Ufficio regionale scolastico, chiediamo interventi urgenti. Ci sono gli esami di maturità in corso, le prove scritte sono state appunto fatte con temperature eccessive. Termometro a quasi 40 gradi nelle scuole venete dove sono in corso gli esami di terza media e di maturità e dove molti dirigenti hanno provato a correre ai ripari con l'uso di ventilatori. Numerose le segnalazioni arrivate anche al sindacato ANIF Veneto da parte di docenti e personale scolastico costretti a lavorare in condizioni climatiche impossibili, edifici inadeguati a fronteggiare l'ondata di caldo, da qui la richiesta del sindacato che richiama il rispetto delle norme previste in materia di sicurezza e salute nei luoghi di lavoro, evidenziando come le istituzioni scolastiche siano tenute a valutare e prevenire anche i rischi derivanti dalle condizioni microclimatiche e dallo stress termico. Nella lettera inviata all'ufficio scolastico regionale, ANIF chiede un monitoraggio immediato e nei casi più gravi la possibilità di adottare misure straordinarie, oltre all'avvio di un piano strutturale di interventi. Ci sono collegi docenti, ci sono riunioni, ci sono scadenze che in questo momento i lavoratori e le lavoratrici della scuola stanno affrontando con temperature insopportabili all'interno di strutture vecchie e inadeguate all'emergenza caldo che stiamo vivendo.